Saranno 142 le nuove farmacie che potranno aprire in Toscana secondo il decreto Cresci Italia del governo Monti. 34 in provincia di Firenze, 20 nel Pratese, 18 in provincia di Pisa, 15 nel Pistoiese, 14 a Lucca, 11 in provincia di Arezzo, 10 a Livorno, 8 a Siena, 6 in provincia di Grosseto e altrettante a Massa. I dati sono stati diffusi da Confservizi CISPEL Toscana nel corso di un convegno a Firenze. Il problema è che se non cambia la formulazione della legge già approvata dal Senato e ora alla Camera, nessuna delle nuove farmacie potrà essere comunale ovvero pubblica. Una scelta discriminante secondo CISPEL, soprattutto in Toscana, dove le farmacie comunali rappresentano il 25% del totale e hanno tutti i requisiti per far concorrenza a quelle private, soprattutto in termini di servizi. Rappresentano il 25% delle farmacie toscane, sono quelle che hanno fatto i servizi di apertura H24 in tempi remoti, sono quelle che per le turnazioni hanno garantito dei servizi ai cittadini di qualità e quelle che stanno cambiando anche il loro volto, l'aspettativa, l'offerta, dando servizi aggiuntivi che noi oggi qui abbiamo presentato e che quindi vorrebbero concorrere così in un mercato aperto, come Monti dice, non solo i farmacisti privati ma anche le farmacie pubbliche. Le farmacie comunali però non si arrendono, lo dimostra il nuovo marchio regionale presentato da CISPEL PharmaQui, prima iniziativa del genere in Italia. Un modo per contraddistinguere i punti vendita che garantiscono la fornitura alla qualità di una serie di servizi integrativi. Dietro al marchio avremo farmacie che avranno uno psicologo a disposizione delle mamme, avremo farmacie che danno a disposizione servizi socioassistenziali, potremo trovare un infermiere, potremo trovare la telemedicina. Le farmacie che aderiranno a questo marchio saranno farmacie più, diciamo, farmacie che decidano di reinventarsi e di collocarsi nel futuro con un'immagine nuova, più moderna, all'avanguardia, un piccolo presidio socioassistenziale che farà parte di una rete del Sistema Sanitario Nazionale.